Daniel. Ecco Daniela, c'est moi. Oh, finalmente, Daniela. Senti, quella bestia lì. Mi ciasso, papà, io adoro gli animali. Oh, quello chi è? È il tuo flirt. Oh, papà, fantastico, il mio flirt quello, se lo conosco da un'ora. Doppia triallelle. Oh, ma insomma, ma te l'avevo detto di prendere la curva dolcemente. Sì, quella batti paragari quando ci vede chiara, figurati adesso che ubriaca. Ma che ubriaca, ho voluto scansare il muro. Difatti l'hai scansato. Momento, ma questa è la macchina di Bebè. Allora è arrivata anche Daniela. Daniela! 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 Oh, che bello questo qui. Che mi hai fatto bene. E da dove è scappato fuori? L'ho trovato io per la strada, che te ne pare? Meraviglioso, vero? Ma che fortuna hai avuto di trovare un tipo simile. Come ti chiami? Siegfriedo. Oh, benissimo. Allora, io sono Brunhilde. Venite qua. Sedete vicino a me. Ditemi qualche cosa. Volete che vi dica dei versi? Sì, dei versi, dei poemi. Oh, io sono assettata di poesia e di whisky. Cuscino, e adesso bevi. Signori, Camillo beva la vostra salute. Daniela, vieni anche tu. Forza, Giacomino! Non c'è la piscina. Ma come non c'è la piscina? Ma no. Ah, bene, anche la piscina. No, no, non c'è. No, non c'è, non ci sarà mai. Ma cosa dici, papi? Faremo una bella piscina sul tetto, come si usa adesso. Cosa, cosa? Ma sì, bisogna modernizzare la casa, una bella piscina, una sala da ginnastica, un giardino a pensile. E poi allargare, allargare. Via, e va bene. Butteremo giù i muri, faremo la piscina sul tetto, cambieremo la villa, faremo baldoria tutte le sere e sarete tutti i miei ospiti. Allegria! Suona, Giacomo, suona! Papà! Ma che? Chiamami papi e suona! E tu, Daniela, vai a prendere tutte le tue bestie, le scimmie, i papagalli, i coccodrilli, il gattopardo, più animali ci sono e più ci divertiamo. E voi, mod, spogliatevi. Se volete, mi spoglio anch'io. Tutti nudi, allegria! Allegria! Avanti! Avanti, signori, che comincia lo spettacolo! Sfonderemo le porte, butteremo sui muri! Ma che cosa pensano queste belle sirene? Oh, io non penso a nulla. Daniela probabilmente starà pensando a Siegfriedo. A Siegfriedo io? Ma che cosa dici? Oh, là, che lo sanno tutti ormai che ne sei innamorata cotta. Innamorata io? Dillo piuttosto a Mott, che ieri sera l'ho vista fare con lui la sentimentale al chiaro di luna. Ma che sentimentale? Stavamo facendo dei discorsi innocentissimi. Mi parlava degli amori, degli storioni. Poetico. Da ogni amore nasce una scatola di caviale. Buongiorno, Camilla! Che hai, Camillo? Non la trovi un po' palidino? No, no, non mi pare, anzi, ha una bellissima cera. No, no, è palidissimo.
Semli, un doppio whisky per Camilla. Per te sola vivo, per te sola, e sospiro d'amo per te sola. Tu fai bella la vita col tuo amore, tu sorridi del sogno mio del cuore. Con la passione dei baci che m'hai donato, mi tieni incatenato vicino a te. Per te sola vivo, per te sola, il mio amore sei soltanto tu. Che affanno, che sento nel cuore. Che brama, che brama, che febbre d'amore. Che tentazione, che sensazione, che mi dà quelli che mi dà calore. Sarà il nostro ospite, spero. Salutamelo tanto. Tre numeri en plein. A momenti diventava l'uomo che sbancò Monte Carlo. Fortunata al gioco, Daniele. Andiamo al bar. Ho una sete da morire. La nostra vita tanto bella fa sembrare. E fra sogni e canti e danze mette ogni cuore un desiderio di godere e di sognare. Se mi stringo a te, anche tu, ti incateni a me sempre più. Frenesia, frenesia, frenesia amore, è bello vivere soltanto per amare. Travolgente. E allora vada per quelle due paglie tartufate. E per finire un'insalata di frutta. Avete molto appetito. Non c'è male. Bene, allora siamo intesi. Domani mattina alle 11. Vi attendo. Non mancate. Parola de messicana, caramba. Mami! Papi! Papi! Oh! Papi, sono io, Giacomo. Giacomo! Finalmente! E Giacomo! Giacomino! Come va? Hai fatto buon viaggio? Ah sì, un viaggio eccellente, pieno di emozioni. Daniela! Daniela, Daniela cara! Ah, finalmente! Finalmente! Era tanto tempo che desideravamo riconoscere la moglie del nostro caro Giacomino. Ma no, ma non è mica mia moglie. Come non è tua moglie? Ma no, no. Ma non importa, abbracciatemi lo stesso. Ça me fa plaisir. Ah, anche a me farebbe plaisir, ma... Coraggio, simpaticone. Visto che ci siamo, baciatemi pure. Un bacio dato non è mai perduto. Grazie, signora. Ma veramente... Ecco, questa è la baronessa Maud. Il cognome non me lo ricordo, ma non ha importanza. Questa è mami, questa è papi. Come? Sì, il papà e la mamma. Belli, simpaticissimi. Ma che amore di mammina hai, sembra tua sorella. Oh, signora. Sì, sì, guarda che pelle fresca e delicata. Oh, sì, sì. E anche tuo padre, magnifico. Sì, non c'è male. Somiglia un poco al Raya di Guayapuo. Già, è vero, è vero, non me ne ero accorto. A proposito, abbiamo perduto Bobby. No, che perduto, deve essere rimasto nella macchina, vado io a prenderlo. Bobby! Bobby! Ma chi è Bobby, un cane? Ma che cane, è Bobby Maltesti, un nostro amico. Ah, vieni, vieni, vieni. Oh, ecco qua, permettete che vi presenti. Già fatto, già fatto. Attenti, signori.
Metti per casa questo individuo. No, no, è un ragazzaccio impertinente e maleducato. Non le date ascolto, ce l'ha con me perché non le faccio la corte. No, quanto sei sciocco. E tu quanto sei scema. Formidabile, pensate che sogno. Quest'amore di donna adora anche lei il numero 5 di Chanel. Voi svaligiata, sapete? Me ne sono versato addosso mezzo flacone. Oh, sentite. Sentite? Sento. Pensate che quello stupido di Bobby preferisce al 5 di Chanel dans la nuit. Profumo da cocotte, non è vero, signora? Io veramente non me ne intendo. Oh, che cara. E anche il padre non scherza. Voi dovete avere un nudo magnifico. Oh, Stefano. Ti sei fatto male, tapino mio? T'ho passato? Non ancora. No. Vi scandalizziamo un poco, no? No, mi pare. Sì. Anzi, fa piacere un po' d'allegria, vero Giacomo? Oh, sì, mami. Allora, intendo, tutti al doodle-doo. Tutti al doodle-doo. Tutti al doodle-doo. Non bevi più? No, no. Allora dammi una sigaretta. Ma sì, ecco, tutto quello che vuoi, ma lasciami in pace, eh? Mamma, devo parlarti. Non posso, devo finire questa roba. Mamma, te ne prego, dov'è Daniele? È andata via con Bebè, che qui si annoiava. Ah, si annoiava? E naturalmente sono andati via soli, vero? Naturale, volevi che si portasse via il terzo incomodo. Non scherzare, mamma, dove sono andati? Saresti diventato geloso in cerca di chiaro di luna. O Claire de la Lune. Glielo do io, Claire de la Lune. No, guarda, qui bisogna pagare perché questo poveretto. Sono veramente desolato, Daniele. Perché? Perché ti trovo sempre più fedele a tuo marito. Siamo buoni amici, Bebè. Lo so, purtroppo. Vedi, tu saresti capacissima di darmi un bacio davanti a tutti. Ma adesso che siamo soli, se io tentassi... Ah, siete qui? Già. Sotto il tetto coniugale, il posto più sicuro per non commettere adulteri. Ma sei ancora così scemo? Ma Giacomo, ma non è questa la maniera di accogliere un amico? No, ma è la maniera per mandarlo via. Sono quasi le 3 di notte e in una casa per bene a quest'ora si dorme. Quella è la porta. Ma Jacques! Senti, o sei sbronzo o sei pazzo. Sono quello che sono, ma tu te ne vai. E va bene, ci vedremo domani. Arrivederci. Cosa suoni a quest'ora tu, eh? Questo disco è la mia passione, poi calma i nervi. E sei nervosa, eh? Io sì, sono nervosa e d'ora in poi ti proibisco di trattare i miei amici come hai fatto adesso con Bebè. Ma io li caccerò fuori di casa, tutti i tuoi amici. Basta, basta, non ne posso più. E smettila con quel disco. Se non ti piace, vattene. Senti. Non mi toccare. Oh, che sono stufo di questa vita. Sono stufo di vedermi sempre fra i piedi di questa gente. Sono stufo delle vostre facce. Se credi che sia divertente per noi vedere la tua faccia, per conto mio sono pronta a toglierti il disturbo. Anche subito. Brava, anch'io, bravissimo. Bonne nuit, chérie. Domani tutto sarà più caldo. Tanto io non me ne vado. Mm-hmm.
andiamo? Non hai sangue nelle vene? Non hai sentito come si ha trattato quel villano? Bisogna saper perdonare. E io perdono. Sei un vigliacco! Sono rimasto per voi. Voglio prima compiere il capolavoro. Bravo, Sigfrido, concepisci. Datemi gli occhi. Eccoli. Là. C'è una mademoiselle, pardon, scusate, una signorina. E chi è? Ha detto che si chiama Manola, la messicana. Ma che fate qui? Che volete? Voglio vostro fratello. Mio fratello? Sì, mi ha detto l'altra notte di venire qui per la magnana. Ma che magnana? Ma che fratello? Io non ho mai avuto fratelli, andatevene subito. No, Steffi mi ha detto che questa è la sua casa. Steffi è molto simpatico e vuole che io viva per sempre con lui. Ci mancherebbe altro. Mi ha detto che solo io ho bisogno di affetto. No, Stefano è ammogliato. Ma questo non mi aveva detto. Stefano è molto allegro. Ma cosa mi va a combinare? Steffi è ammogliato? Non fa nulla. Resta con voi. Come? Voi siete molto giovane. Muy simpatico. Mi piace. Sì, sì, cara. Piace anche a me, ma adesso vattene. Vattene. Sai, se venisse mia moglie... Non ti preoccupare, è già entrata. Senti, Daniela, ti spiego. Non c'è niente da spiegare, questa però me la paghi, far venire l'amante in casa. Ma che amante se non lo conosco neppure, è venuta per il papà. Anzi, per il nonno. No, no, per tuo fratello. Beh, mettetevi d'accordo. Ma chi è questa? Sono sua moglie, anche tu sposato. Tutti vigliacchi gli uomini. Sì, siamo tutti vigliacchi, ma tu adesso vattene. No, me ne vado io. Daniela, Daniela, guarda, te ne prego. No, ascolta. Lasciami, lasciami, non mi tocca. Si comporta come te, vuol dire che non è una donna onesta. Adesso vedo tante cose, mi sono sbagliato. Ma per fortuna c'è la separazione. Sì, sì, la separazione è quello che voglio. Se credi che io possa sopportare la tua indifferenza e le tue amanti, ti sbagli, tanto peggio per te. La separazione. Separazione? Parla di separazione. Forse hai esagerato a far venire qui quella ballerina. E adesso cosa si fa? Loro cosa hanno fatto? Hanno litigato. E litigheremo anche noi. Ah! Vergine! Stefano, che è stato? Niente, è il litigio che comincia. Bisogna alzare la voce, se no quelli non sentono. Ah, Vergine, Bacco! È ora di finirla! Caro mio, è inutile prenderla su quel tono. Io la prendo sul tono che mi pare. E quando uno è stufo, è stufo. È quello che dico anch'io. Sono stufa di essere ridicola. Va bene così? Beh, non è. Non so chi mi trattenga. Mi mettere le mani addosso, sai. E invece ce le metto. Fine. Papà. Mamma. Lasciami. Lasciami. Aiuto. Ma papà, ma cosa è successo? Niente, sono calmo. Lo vedi, sono calmissimo. Ma insomma, cos'è accaduto? Daniela, mia piccola Daniela, tutto è finito fra me e lui. Papà, mi spiegherai? Sì, è giusto che tu lo sappia, figlio mio. Ed è bene venire ad una spiegazione una volta per tutte. Io mi voglio separare. No, signore, sono io che lo voglio. Voi, Dio e tutt'uno. Il fatto è che ci vogliamo separare. Papà, ma parli seriamente. Mamma, è possibile? Sì, figlia mia, è inevitabile. Senti, mamma. Non credi che faresti meglio a perdonare? Io perdonare? Mai. Pure son certa che è stata colpa nostra, che vi abbiamo trascinati. Lui ti ha voluto sempre bene. Vero, papà? Soltanto per me, vero? Non ci sono scuse. Oh, tu. Papà e mamma sono sposi da quasi 30 anni, ma che dopo 3 anni di matrimonio... Sì, lo ammetto. Posso aver avuto torto. Ma ti ho mai trovata vicino a me? E che dovevo fare? Vedevo le altre donne fare così. Tu non mi dicevi niente. Hai ragione, forse.
Dovevi accorgertene prima. E tu? Sì, anch'io. Non pensiamoci più. Sono tanto felice. Ma adesso dobbiamo pensare ai tuoi. Cerca di persuaderli. Ma credevate proprio davvero che fossimo tanto stupidi da litigare sul serio? Che faticata, figlioli miei. E pensare che è così facile volersi bene.